Qui in Italy festeggiamo anche quest'anno il gemellaggio tra i festival jazz and wine più importanti d'Italia con due grandi novità. Una new entry del Marche Jazz and Wine, nuovi amici che si uniranno agli altri tre festival gemellati, il Festival Jazz and Wine Opis di Cormons, il Zola Jazz and Wine e il Montalcino Jazz and Wine. Seconda novità, lo scambio anche di artisti quest'anno tra il Festival di Zola Predosa e il nostro Festival di Cormons. La Jazz and Wine Band sarà ospite infatti durante il Festival di Zola Predosa e da ottobre alla nostra edizione numero 17 di Jazz and Wine Opis avremo ospite il direttore artistico del Zola Festival, Carlo Maver. Il Jazz and Wine di quest'anno comincerà il 23 e durerà fino a domenica 26, sempre nel teatro con grandi artisti internazionali e nelle cantine con le giovani promesse e le chicche delle unità europee. Benvenuti a questa Kermesse del Vinitaly 2014 e con il vino chiaramente ci rivedremo a Cormons per Jazz and Wine ottobre 2014. Mi raccomando, numerosi. Benvenuti anche quest'anno qui a Villanova al nostro stand. È con gran piacere che ci siamo ritrovati con gli amici di Controtempo e vi diamo un benvenuto ai concerti che si terranno dal 23 al 26 ottobre in Friuli con l'attività appunto di Controtempo, con Jazz and Wine, momento di convivialità, di allegria e di divertimento. Ascolto il jazz da quando avevo 18 anni, ne ho 62 e questa musica mi ha accompagnato tutta la vita. Non c'è niente di più bello di un buon bicchiere di vino e un bel pezzo di jazz. Viva il jazz! Prosegue anche in questa edizione 2014 il gemellaggio di successo tra i festival Jazz and Wine d'Italia. Noi di Jazz and Wine in Montalcino, Castello Banfi Jazz and Wine, come sempre produrremo il nostro festival nella settimana centrale di luglio, esattamente dal 15 al 20 luglio 2014. Sono attesi come sempre grandissimi interpreti del jazz italiano e internazionale sotto le stelle di Montalcino per godere di buona musica, buoni vini e buona cultura montalcinese. L'idea del Jazz and Wine, del gemellaggio, è un'idea che sta sempre più raccogliendo consensi e speriamo di crescere sempre tutti insieme e trasmettere questi concetti della grande musica e del grande vino di qualità. Il nostro progetto nelle Marche è nato 9 anni fa e vogliamo in questo modo con la partnership con l'Istituto Tutela Vini Marchigiani iniziare un discorso complessivo, progettuale su tutti i teatri marchigiani. Si tratta di recuperare un percorso di socializzazione, di convivialità perso un po' con la sacralità adesso del teatro, con quest'aula eccetera, e portare al pubblico grande musica e grandi vini delle Marche. Siamo sempre felici di ospitare il jazz nella nostra cantina manarese. Buongiorno, Giacomo Morandi dell'azienda vitivinicola Il Monticino di Zola Predosa. Ritorniamo al Jazz and Wine e siamo contenti di portarvi i nostri vini in degustazione assieme a dell'ottimo jazz. Vi aspettiamo. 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 E vi aspettiamo.